Sì, è morto. Dove è morto? Vai ragazzi! Non si sente che troviamo i guanci. Vai ragazzi! Vieni dalla promozione. Vieni dalla promozione. Bisogna fare un tipo pazzesco. E' morto. E' morto. Aia! Chiudiamo! Fuori! Chiudiamo! Chiudiamo! Ehi! Coraggio! Vai! Penso arrivare! Bello! Bravati! Bravati c'è la testa. Laura! Oh oh! Non fai... Laura! Ti vuoi rubare il cappello? Dai tira! Aiuto! Dai dai dai! Aiuto! Dai! Oh! Bravo! Dai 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 dai! Nooo! Oh bello! Vai che matura! C***! Nooo! Era strura qua. Ah si? P***! Nooo! Anche vita. Ah, facciato! Un bel rilogio il maschio! Bravo! Bravo Matti! Bravo Fede! Bello gol! Bello, bravo! Buona! Esci, esci, esci! Esci! Corre, corre! Un dottor di uno! Lascia, lascia! Vai, vai, vai! Bravo! Eccolo! Eccolo! Ma tu! Cazzo che se finiamo 4 a 0 o c'è niente da giro? Caraggio! Cazzo! Va bene, va bene! Poi però era un brazo, non ridere! Tieni! Bello! Un pochettino di angelo! Tira! Bello, pò! Dove vuoi? Amatul! Vai! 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 Dai! Guarda di qua! Guarda di qua! Guarda di qua! Oh! Oh! Ha voluto tirare! Invece... Oggi vien... Ha voluto tirare! E' grande! Onio! È grande! Oh! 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 Dai, dai! Dai, che c'è il palco! Dai, capo! Dai, dai! Sali! Buona, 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 giopo! Bravo, Andro! Si, è il palo del giorettore di lui. Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo! Vedi, però adesso, cazzo, che sei in dieci, eh? Adesso è importante. È finito il primo. Non vuol dire che... Dai, dai! Non vuol dire che... Vai, tira! Tecca! Dai, vai! Beh, vai! Vai! Dai! L'ho visto? Che si ha combinato? Che si ha combinato? Dai, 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 tira! Dai! Dai! Andro, Andro! Vai, Andro! Vai, Andro! Dai! Dai! Leone, andro! Dai leone, andro, andro! Di genere la 2, ma... Dai, Leone, andro! Dai! Wey, andro! Dai, andro! E stressio, andro la! Anro! Ero, andro! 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 Avrica onro! Atro! Aye! Scusa! Attira! Arbitro! Arbitro! Ma sei pure lì, svegliati! Sei lì, cazzo! Spingi! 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 No, peccato! Peccato! È giusto? Fuori! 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 Oh! Si! Oh! Stratto! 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 Dai! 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 Però... Grazie! Bravo il comando! Bravo! Grande Covid! Abbastet! Non devi fiers la nuova che spotted! E anche tentato! E eravanti sei buttato! Thank you! Oh! Non fermarti Ale! Guarda, guarda, guarda! Giro, giro, giro! Vai, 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 vai. a come a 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 Gli schia t'ammazzo! Gli schia t'ammazzo! Gli schia t'ammazzo! Via! Bravo! Bravo, Andri, coraggio, dai! Mi butterei fuori tutti! Tutto fuori! Grande Pippo! Gli abita adesso? E' che sono forti anche questi! Non abbiamo dei giochi grossi! Bella! Va bene, va bene, bravo, va bene, dai! Bravo! Bravo! Bravo, Andri! Bravo, Andri! Solo! Oggi tagli il Pippo! Uno incontro! Uno incontro! Uno incontro! Bravo! Andriamo, andri! Vai! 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 Via! Via! Vai! Vai, Rossi! Vai! Sì! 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 Allora, a destra! A destra! A destra! Tenta! ragazzi no avanti, avanti, chiudi Monza, gira esci, esci, esci chi Patrick? vai Patrick! vai! bravo dai dai dai, dai dai, dai voi Cicio Sc Pensino uno solo, sotto Brabio vai ciotto Abbico Siamo già nel quarto io romanzo dalle altre quarti ad altri quarti Fai il gol adesso, non ti prendi Andiamo fuori gioco Bravo andiamo Le mani Oh